Era l'estate dello scorso anno e il signor sindaco insomma mi chiama e mi fa presente insomma che era intenzione del comune di Taglio di Po di presentare l'istanza per ottenere lo status di città. Dovete sapere che lo status di città è una distinzione onorifica che viene riconosciuta per legge con decreto del Presidente della Repubblica ai comuni che si distinguono particolarmente per la presenza di monumenti, per motivi storici e per avere sostanzialmente dietro di loro una storia importante. E quindi il signor sindaco mi ha fatto pervenire una dettagliata relazione fatta veramente molto bene, che noi abbiamo fatto nostra e l'abbiamo trasmessa al Ministero dell'Interno con parere ampiamente favorevole. Ebbene, in tempi rapidissimi il Ministero dell'Interno ha esaminato e trasformato la nostra proposta appunto in una proposta di decreto al Presidente della Repubblica. E proprio nel 23 luglio il Presidente della Repubblica, Sergio Mattarella, ha firmato il decreto che concede a Taglio di Po di fregiarsi appunto del titolo di città. Ripeto, non è una distinzione onorifica che viene così concessa generalmente a pioggia, assolutamente no, viene fatta una selezione molto, molto accurata e anche noi come prefettura insomma facciamo già una nostra prima selezione. E devo dire le motivazioni stanno nella storia e nel presente e anche nel futuro di Taglio di Po. Sappiamo bene, ecco, Taglio di Po è possiamo dire il luogo dove nasce il delta del Po così come lo conosciamo attualmente. Prima qui c'era praticamente il mare sostanzialmente. Poi i veneziani, poi i dogi ebbero questa brillantissima intuizione appunto di dover evitare appunto l'insabbiamento della laguna Veneta e quindi deviarono il corso del Po verso sud creando quello che poi adesso è diventato il Basso Polesine e il delta del Po, la terra come si dice più giovane d'Italia. Ma non solo, poi sappiamo benissimo, il territorio di Taglio di Po è legato alla storia della bonifica. Abbiamo qui il bellissimo museo regionale della bonifica di Cavendramin e poi abbiamo tante testimonianze storiche e poi voglio dire, siamo in una delle piazze più belle insomma, del nostro Veneto. No, è vero, una piazza bellissima dove esiste la sede comunale, c'è la chiesa, ci sono tante attività, c'è tutta la comunità che si rispecchia in questa piazza. Ecco, io passo al dato formale. È perché io ho già pianto prima, allora mi sto trattenendo di gioia. Voi, signor sindaco, ci ha tenuto veramente a questa cosa, cioè non ha prodotto una relazioncina, è stata veramente una relazione molto dettagliata, evidentemente frutto di un lavoro di squadra, un lavoro anche storico su quello che sta. Ecco, no, sicuramente, ma si comprendeva, fatta veramente molto bene. E quando le cose sono fatte bene danno i loro frutti. E ripeto, l'abbiamo ottenuto in tempi rapidissimi perché l'avete proposta l'estate scorsa più o meno. E un anno è arrivata e non è possibile. Grazie. Io non so come sarà il mio mandato, se andrà bene, se andrà male, perché io sto mettendoci veramente il cuore, però posso dire che perlomeno sono arrivata a far diventare città il mio paese. Ma lo merita mi consenta di dire, lei è stata eletta nel 2022 credo, io sono arrivato qui nel 2021, ma ho sempre visto in lei un sindaco veramente molto attento alla sua comunità, propositivo, con lei c'è stato sempre un grandissimo dialogo e
abbiamo risolto anche delle problematiche importanti, e questo veramente è una cosa che apprezzo molto, perché credo tantissimo nella collaborazione che ci deve essere tra gli enti locali e l'organo di rappresentanza del governo. Quindi veramente grazie per tutto quello che lei insieme a tutta la sua giunta fate. Ecco, vabbè, ma la squadra è fondamentale, la squadra è fondamentale. Grazie infinite. Grazie. Firmato da Sergio Mattarella. Come vi dicevo, il signor Prefetto mi aveva anticipato questo telefonicamente, però vista questa serata io ho voluto tenere questa notizia riservata e condividerla con tutti voi, perciò grazie a tutti voi. Grazie. Allora, vi avevo promesso un bacio telefonico, adesso ce lo diamo alla presenza di tutti. Grazie di cuore. Insomma, qualche risultato arriva pian pianino, basta avere sempre fiducia. Importante, però dico che è proprio un bel risultato per il nostro paese. Quest'anno festeggiamo i 420 anni del taglio di Portoviro. Possiamo dire di aver salvato Venezia. Con il taglio di Portoviro abbiamo salvato proprio questa nostra grande città. Stiamo preparando un bel programma, saranno 3-4 giorni, perciò vi invito tutti a partecipare. E anche voi tutti presenti, sarà sicuramente un bel appuntamento, e poi dobbiamo così impegnarci come cittadini perché le cose vadano bene, altrimenti da soli non si fa mai nulla. Grazie.